Musica Un saluto a tutti e ben ritrovati a The World 129 con un nuovo episodio di The Shadow of Mordor Allora, come possiamo vedere siamo sotto la possente statua di Sauron No, non spacchiamo proiettili Ho sbagliato, ho sbagliato, ho sbagliato Ok, dovevamo, volevo fare la missione di uccidere un comandante Ho fatto un bel po' di stragi tra i capitani, alla fine si sono informati, bla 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 Sono andato un po' avanti, possiamo vedere dalla mappa a queste terre qua Ho sposto la mappa Sono andato un po' avanti nel cercare manufatti, reliche, quelle cose lì Che sono davvero divertenti Il primo gioco in cui mi diverto a cercare reliche e manufatti Quelle stronzate dei collezionabili che di solito Mi danno sempre noia dopo i miei 10 minuti Comunque, partiamo Elimina il comandante e anche lo scuro signore, sapete le tue gesta Ok, accetta Vediamo un po' cosa ci aspetta qua Non vedo l'ora Questo gioco vedo che è una droga Uh, vediamo un bel filmato Uh, ci sono dei morti qua vedo Ratbug Tanto sei inutile Ratbug Eh, certo Sì, diventi comandante solo per merito nostro Oppala E arriviamo dalle retrovie Come nostro solito Hai visto Puoi tirarmi giù Oppala Sei sceso giù Sto bene Non mi sono fatto niente Vabbè, sei caduto in testa a questo Se ti so che stai pensando Non è stata colpa mia Vado dal capo a dirgli che ho ucciso la guardia del corpo Quello si gira E alla faccia il talver me che ho Ti abbiamo appena ucciso Ciamelli Chi l'avrebbe detto? Devi farti vivo Per prendere il posto del comandante morto Ma il comandante non è morto Lo ucciderò io Allora ti seguo Cosa gli sciogli? Ah, la strada Funzionale Ma dai Che storia Sto l'altro pare un imbecillo Una piattaforma d'addestramento Vediamo come se la cavano davvero i soldati del comandante Ok Suoti una gabbia e tira fuori la bestia Allora, uccidi un berserker con uccidazione Ah, adesso ci sono i berserker Oh, no, giù Volevo analizzare prima Il campo di battaglia Allora, lì ci sono delle Ok, allora Sbagliati Ok Giù Allora, dovremmo uccidere Oh, tu che cazzo sei Vieni, vieni Oppala Giù Dovemmo uccidere un berserker in questa maniera Quindi, andiamo a cercare un berserker Dove sono i berserker? Oh, i pelle rosa Siete deboli Se Ratbug riesce a diventare comandante Sarà solo questione di tempo Prima che ci conduca alla mano nera Ratbug ha ucciso Goroth E pure il boy Non è spostato Quelli erano degli uruk fortissimi Eh, erano, ma abbiamo ucciso noi Che l'orot sia morto è un cuore Ma pure il boy Se Ratbug è davvero un campione Mi taglio la gura da solo Ratbug Non riesco più a dove posso salire Forse è un vero uruk Nel fin dei conti Il comandante era fuori di sé Per la morte di suo fratello Più che altro per scendere Infatti, mi ricordo che c'era l'altro gemello Ah, saliamo qua Ah, ok, da qui si può Ok Ok Violenza Fai violenza Su Ok Ma andatevene a caccare tutti i masi Via No, c'è del segnale, cazzo Ma andatevene a caccare Ah, questi non puoi attaccare Infontalmente ma solo alle spalle E ancora insiste Allora, facciamo una bella cosa Ah, fam Mog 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 Attacchi a distanza Odio per il cargo Quindi evitiamo di fare il cargo Più difficile senza paura Odio per la guarda del corpo Guarda del corpo Abbiamo uscito F F eh dai ci diamo questo muori mi inchino alla tua superiorità guerriero ma morirai a mordor oh oh eh Ole Ole, ole, ole E l'abbiamo ucciso, Ale Ole, ole, ole Un comandante più, non c'è Beh, pensavo fosse con tutti quei barili di merda Finalmente Sono un comandante Io non ho capito cosa tagliano Beh, oddio, abbiamo Ora rispetta il nostro accordo Stai tranquillo Il comandante Ratman Sembra un goblin Bene Ma non posso parlare per gli altri comandanti Non preoccuparti di loro Mi daresti la tua Mi serve una lama migliore A posto Ratbug, sei del solito demente Ratbug, guarda verso l'altro gemello Vabbè però Adesso Ratbug che ha sfidato Siamo noi che l'abbiamo ucciso Il grande e potente Ragbad Che si è sbloccato Più esperienza Diciamo che è stato abbastanza semplice Con tutti questi fuochi che c'erano qua È passato a sfruttarli Cosa possiamo fare Allora, nuova abilità sbloccabile Minchia, abbiamo il terzo Colpo di grazia Ah, sì, questo è figo Le poi prosciughe Sono già arrivati Siamo già arrivati al terzo Dobbiamo ancora fare colpo nell'ombra Ah, per te le trasporto Questo è figo Prosciugamento di sbloccamento Una volta si vede Questo è anche figo Invece cosa abbiamo qui? Spallata Migliori gli attacchi Bla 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 Dopo l'attivazione C'è una carica di due secondi Questo non è male Se sfilza di pugnali Pugnali Scavalca e stordisci Questo non è male Sono in giro per questi due Spallata Ah, questo Non lo so Ah, magari Questo Scavalca e stordisci Va bene Vai Scavalca e stordisci Abbiamo un bel po' di soldaini Sì, perché qua siamo in ritardo Aumento concentrazione 640 380 Teniamoci i punti al momento Ma non c'è dato nessuna runa Per aver ucciso questo comandante Questa ci fosse un cadavere No, non c'è dato Cos'erano quelle urla orribili La pattuglia aveva quasi preso Quel termiciatolo che ci sta spiando Ah, Gollum Sta parlando di Gollum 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 Allora Cosa potremmo fare in questi Sussurro letale Andiamo a fare questa che è vicina Così concludiamo il video Con questa bella prova Non ti sono No, sentite anche voi La pulsa in giro Per l'accappamento Ehi, la pulsa di merda Allora Andiamo 50 metri Forse qua sopra Sì, forse Lo faccio salire Ma sta No, giù, giù, giù Orca Vai a caccare Butto con Gollum Ok, devi salire di qua Queste cose le odiavo Genas Se gli scrivi di dover salire Ok, vediamo cosa Sta Sussurro letale Questa notte Tutti i seri Che si tirano la sua notte Non vedeva sorgere l'alba Forge la leggenda Del pugnale di Akam 150 di Minderim Vediamo cosa dobbiamo fare Penso sia qualcosa di stealth Uccidi gli Uruk Mentre indagano Sulla tua posizione Allora Trai gli Uruk Ok, devo uccidere Gli ha vita di essere Ok Eh, cosa è stato Dai Però è stato bello Vedere le facce De Telle Molle Quando le mudella Di Hog Tramp Mi sono finite addosso No Ok, forse non mi hanno visto Ok, sì Eh, forse è meglio Buttarsi di sotto Sì Invece a mancare Le gabbie Eh, non riesco a leggere Quanti ne ho già uccisi Perché aspetta un attimo Non vedo se si toglie Vabbè Non riesco a vedere Quanti ne devo uccisi Cosa ne pensi del nuovo Non l'ho ancora inquadrato Ma ho sentito qualcosa Di quello Staiamoli E vedremo quante forte Alla prossima battaglia Dai Ho sentito Che gioca Spont Famma Abbastanza easy E guardali quante ce ne sono Ho visto un sacco Di impronte Di tutti i tipi E non mi fanno paura Non ti fanno paura No Tessoro No Ok Vai vai Gira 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 Giro tondo Casca al mondo Cosa stanno lì tutti Ok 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 Facciamolo venire qua Aspetta Sento uno d'ore Oppala Vabbè Così è troppo lì Questa missione Così è davvero troppo easy Dai veloce Allora Siamo bloccati C'è qualcuno che si nasconde Ok Ok Completato Adesso ci avranno visto Uff Missione davvero facile Ok Un po' di stanno Combattimento Vai a cacare Muori Bam Esplosa la testa Che figata Bum Via Chi sei tu Sei davvero stupido Venire qui No Combattiamo Combattiamo Vabbè No Vai a cacare Ehm Farai Tu vai a cacare Ok Vabbè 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 Fagli la mostra No Perché Dovevo uccidere questo Stronzo Sì Col cazzo Tu accendi Muori Qualcione Ok No Maggiame Tutto male Tutto male Col cazzo Tu devi accendere No C'è un Berserker Via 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 Berserker Che è quello più Ronde Tutto in culo Guarda che sta a fare In culo Aia C'è un cacare C'è che Mi sta dando Assai fastidio No Il vulnerabile Quello è un capitano Allora Spawn Morto Ciao Vediamo il rapporto di battaglia Così possiamo Concludere il video Con il rapporto di battaglia Invio C'è qualcuno con una balestra Non vorrei fosse questo Dove si trova Vabbè Io eviterei di Scoprire se questo è un capitano No Non è un capitano Solo perché Eccolo lì Pronto per una morte rapida Non mi piace esibirmi Va bene Ah Vai a fare in culo Tutto fongolegico Così non mi colpirai mai Vabbè Ci sono abbastanza scassi No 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 Dai uccidilo Però c'è che devo scappare Perché non Madonna Quando sei negli angoli È la cosa peggiore Via Morto Via Anche questo E becil E ti vai a cacare Soffio di piscio Ma vai a cacare Probabilmente erano solo ratti E non ratti Da uccidere Ok L'ho trovato È ora di schiacciare Il tempo è di sfuggire Ottimo Ce ne sono ancora di più Via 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 Fuggi No Non avete visto nulla voi No Non è ramingo Sembra ramingo Ma non lo è Non è ramingo Ve lo posso assicurare Dai che sto video sta durando troppo Poi mi ci metto un giorno a caricarlo No Di qua non si passa Ok Qua sono assicuro Ok Con questo direi che possiamo davvero salutarci Spero vi sia piaciuto come da solito Un saluto a tutti E alla prossima Ciao ciao Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti